Sì, io grido, per te, per me, per tutti gli altri che non conosco. Fino da là, là dove stai ora. Ad cui già si sta da, ti vuole un'altra povera, non te ne è lì. Non è che già si mamata. Lui, noi ti hanno scordato. Ma tu, non ti scordai, noi. Lui, se ne è uno solo attento a passare, non ce la sa, o fritta. Tu si allontana sempre, non lo non portano. Naccia un segnale di tù, una. Più tarda, più tarda. Brinda a foresta la memoria. Ai, insieme. Naccia l'ora. E salva c'è. Io sono sempre stupito che la gente di New York non lo sappia. La grande vela è un termine nato dalle corse dei cavalli. A comierlo tu, John Fitzgerald, giornalista.